Cari amici di Ekoi Italia, cari follower di Ekoi, vi do una splendida buona serata con questo live che abbiamo deciso di realizzare, di creare in grande amicizia con uno dei testimonial, degli ambassador più importanti del nostro marchio, uno dei campioni che tutto il mondo ci invidia. Probabilmente avrete già visto perché abbiamo fatto un po' di caos mediatico nella pagina di Ekoi Italia, ma anche nella pagina di Ekoi Cycling, che è la pagina madre di Ekoi Francia. Pertanto non mi resta che andare ad introdurre colui che dall'altra parte delle Alpi, dall'altra parte del Monte Bianco, sta svolgendo il mio medesimo lavoro per la pagina di Ekoi France, Ekoi Cycling. Buonasera, ben arrivato. Bonsoir, monsieur Sylvain Georges. Comment vas-tu? Buonasera Paolo. Merci Paolo, bienvenue pour ce live très spécial avec deux invités de prestige. Toi, en Italie, Paolo May qui est pour vous présenter l'homme qui est la voix du Giro depuis de nombreuses années. C'est lui qui est un petit peu le Daniel Manjaz, voilà, du Tour d'Italie, et qui s'occupe, Paolo s'occupe de la page Facebook Italie et également de la page Instagram. Et aujourd'hui, nous serons tous les deux avec un invité de prestige, et je te laisse continuer. Donc Paolo, tu feras un petit peu les traductions. On a la chance d'avoir un très grand coureur, champion d'Europe, mais j'en dis pas plus, je te laisse prendre la main. J'essaye di fare le traduzioni, mes amis français. Allora, riprendo le redini, provo a riprendere le redini di questo gioco, prima di tutto ringraziando anche Nicolò Caneparo che ci sta facendo da regia in questa situazione, perché con noi oggi, come ha annunciato l'amico Sylvain Georges da Ekoi Francia, c'è niente po' di meno che il campione olimpico su pista, campione europeo su strada, uomo della Cofidis e nostro testimonial d'eccellenza. Signore e signori, mesdames et messieurs, Elia Viviani, buonasera. Ciao a tutti, buongiorno a tutti. Come stai? Bene. Sono rinchiuso a casa come tanti italiani e come tanti cittadini europei, anche come i nostri colleghi francesi, ma ci stiamo cercando di allenare nel migliore dei modi in questa situazione, per poi le buone notizie arrivano, sono arrivate anche oggi et quindi avremo modo di parlarne, via. Donc Ilia maintenant est chez sa maison. C'est un moment pas trop facile pour tout, pour les Italiens, mais aussi pour les Français. Mais il dit il y a aussi de bonnes nouvelles dans cette période, donc il va espérer de pouvoir faire quelque chose de bon dans les prochains jours. Insomma, Elia, abbiamo già fatto un live Instagram sulla pagina di Ekoi Italia, i follower sono tantissimi, c'è tantissima gente che ti vuole bene, da quest'anno sei in una squadra francese, credo che il fatto di essere in una squadra francese sia qualcosa di nuovo per te, una buonissima nuova occasione per familiarizzare, conoscere ancora una nuova parte di mondo che forse conoscevi meno. Assolutamente sì, è stato un progetto che è partito lo scorso anno durante il mercato del 2019 per le prossime 2 stagioni, e già dal primo incontro con Basser sono stato attratto dal nuovo progetto della Cofidis, quindi la voglia di diventare grandi e quindi andare nel World Tour e di creare un progetto attorno a me, che è stata la cosa che mi ha proprio poi fatto scegliere questa squadra, quindi il mio gruppo di lavoro, ma il grande gruppo che ho trovato all'interno della squadra Cofidis sicuramente è motivo di stimoli, di nuovi stimoli che servono sempre anche quando si è al top, e niente, sono pronto sicuramente a dimostrare il mio valore come ho fatto negli ultimi 2 anni, a portare in alto la maglia di campione europeo, ma quella con scritto Cofidis sopra, insomma, quindi ci aspetta una stagione particolare, strana, partita così, ma sono veramente ottimista sul fatto che faremo delle grandi belle cose da qui a fine stagione, da quando ricomincerà la stagione. Donc, tu vas avoir du travail là, Paolo. J'ai du travail maintenant. Il faut traduire pour les Français. Donc, je te propose de faire des phrases moins longues, et comme ça, moi, je peux traduire sur des phrases un peu plus courtes, comme ça, c'est plus tranquille. Oui, tu veux traduire toi? Tu as compris? Je dois le faire moi? Pas de problème. Là, grosso modo, c'est que c'était un nouveau projet pour lui. Il était dans une grande équipe en 2019, et que là, du coup, Cédric Vasseur lui avait proposé de monter une équipe autour de lui pour l'aider à gagner des courses et conserver ce maillot de champion d'Europe. Et pour lui, c'est un très beau challenge. Voilà, si je peux résumer un petit peu
Ce qu'il a dit, c'est ça, Paolo? Oui, c'est ça, mais tu comprends tout aussi en italien. Donc, il a dit aussi qu'il est tombé amoureux du projet de notre ami Cédric Vasseur, le projet qui lui permet d'être l'homme au centre de l'équipe Cofidis, de l'équipe française. Maintenant, il est très optimiste pour le futur, même si la situation actuelle n'est pas des meilleures. Bien sûr. Elia, abbiamo annunciato che oggi ci sarà una bellissima opportunità per i follower di Ekoi di accaparrarsi niente meno che la tua maglia di campione d'Europa, facendo semplicemente un'opération. Intanto facciamola vedere. Donc il y aura l'occasion, monsieur Sylvain Georges, mes amis d'Ekoi France et Ekoi Italie, de gagner le maillot officiel de champion d'Europe Cofidis de Elia Viviani. C'est très facile pour participer a cette challenge. Yes. Voilà, ce jeu. Credo che abbiamo anche probabilmente un aiuto dalla regia per capire che cosa bisogna fare per ottenere questa maglia. Sarà sufficiente inviare una email, registrarsi sul sito di Ekoi. Gli italiani lo possono fare su www.ekoi.it, possono fare ugualmente i francesi sulla pagina www.ekoi.fr. C'est correct, l'information? C'est tout à fait correct. Alors pour tenter de remporter ce maillot, il vous suffit d'aller sur la page donc Ekoi Italie ou Ekoi française. Alors quand Paolo dit vous, c'est les W en fait. Voilà, www.ekoi.fr. Non, c'est excusez-moi. Non, mais c'est très bien, Paolo. Et en fait, vous avez juste à mettre votre email. Vous cliquez sur la bannière en haut du site, vous rentrez votre email, votre pays, et il y aura un tirage au sort pour tenter de remporter le maillot qu'Elia a envoyé, maillot dédicacé de champion d'Europe. On est très fiers de ça. Merci Elia. Oui, merci Elia, grazie. Ringrazio anche a nome dei follower italiani, questa è sicuramente una grandissima occasione. E diciamo che in questa stagione Elia in realtà l'ha indossata per poco questa maglia. Dove sta la magia di questa maglia di campione d'Europa? E fortunatamente ho cominciato la stagione in Australia, perché altrimenti sarebbe stata veramente poche occasioni, quindi la magia sta ad investire in qualcosa di particolare, no? di una maglia che rappresenta l'Europa. Un campionato europeo lo scorso anno vinto veramente in una gara spettacolare, e spero proprio di tornare a onorarla al meglio il prima possibile. Insomma, è una maglia bella. Diciamo che per un europeo, dopo quella di campione del mondo, c'è quella di campione europeo, quindi è importante, tanto importante. Donc c'est quelque chose de vraiment spécial de vêtir le maillot de champion d'Europe. Après le maillot de champion du monde, c'est à peu près le maillot le plus important du monde de cyclisme, donc c'est quelque chose de magique pour moi. Ça va, monsieur Sylvain? Il est parfait, Paolo, perfetto Paolo, grazie. Elia, parliamo invece di questa famiglia di Ekoi a cui tu sei legato, e in qualche modo eri legato già in precedenza con la tua precedente squadra. Insomma, che cosa significa far parte di questo gruppo? Sì, ne abbiamo parlato anche nella scorsa diretta, quindi direi che il mio rapporto con Ekoi è cominciato nel 2018 con l'arrivo al team Quickstep, che poi è diventato The Koenig per quanto riguarda gli occhiali, e poi nel nuovo progetto della Cofidis abbiamo il completo occhiali e casco, quindi è aumentata ancora di più la nostra collaborazione, che è diventata anche personale, perché l'occhiale è una cosa di personale all'interno del team Cofidis, e quindi l'incontro con JC mi ha fatto capire che ho dall'altra parte la persona che mi piace, la persona e lo staff che mi piace avere, nel senso che parlo di sviluppo, parlo di qualità, parlo di vari modelli, e quindi questo è quello che cerco sempre da uno sponsor. Donc il a dit Elia que c'est une collaboration avec le brand Ekoi. Cette collaboration a commencé
quand il faisait partie de l'équipe de Koenig Quick Step, c'était seulement avec les lunettes, mais maintenant, faisant partie de l'équipe Cofidis, il a connu naturellement Monsieur Jean-Christophe Rattel, qu'on va saluer. Salutiamo Jean-Christophe Rattel, che è il grande numero uno del brand ECOI. Et à ce moment, dans Cofidis, les coureurs doivent utiliser les casques marqués ECOI et les lunettes sont libres, donc il y a aussi une possibilité pour Elia d'avoir une collaboration encore avec ECOI aussi pour les lunettes. Donc on peut les montrer, penso che Elia ci possa far vedere quelli che sono gli occhiali in dotazione al team. Peut-être Monsieur Sylvain Georges, tu peux mieux expliquer techniquement ce type de lunettes. Alors, Elia porte les ECOI Premium 70, ça fait 2 ans, comme il le disait tout à l'heure, il les portait déjà avec l'équipe de Koenig Quick Step, regardez. Elia nous avait demandé une personnalisation de ses lunettes, tout comme Warren Barguil, même Nairo Quintana. Donc en fait, il y a ses initiales gravées en bas du verre et vous avez également son nom qui est sérigraphié sur les branches. Et c'est vrai qu'on est très attentif, nous, à ce que les coureurs professionnels aient les meilleurs produits possibles. Et c'est pourquoi la collaboration avec Elia est très importante pour nous, parce qu'ils font très attention à leurs yeux, c'est leur outil de travail. Et pour nous, voilà, comme je le disais, on est très attentif à ça. Donc, un grand merci, Elia. Moi, j'avais une question. Oui. Paolo, il va falloir que tu la traduises. Elia était un pistard à la base. Ouais. Il faisait de la piste. Il est arrivé, sa première équipe pro, c'est la Liquigas avec Cannondale. Comment s'est passée la transition de pistard à aujourd'hui gagner des étapes sur des grands tours et avoir un maillot de champion d'Europe? Voilà. Ho capito Paolo. Hai già capito. Se vuoi tradurre per i Sì, traduciamo per i follower italiani. Allora, diceva Sylvain che ha ricevuto una domanda da un follower sulla pagina Facebook dove viene chiesto ad Elia. Elia, tu sei stato all'inizio un giovane pistar, poi sei passato tra i professionisti facendo parte all'inizio nella tua prima stagione tra i professionisti nel team Liquigas. Voleva sapere il nostro amico da casa come è successa questa tua sorta di trasformazione da uomo da pista per diventare uno degli uomini più vincenti anche nelle grandi corse a tappe, anche se aggiungo io in realtà Elia Viviani ha un grandissimo passato anche a livello agonistico su strada nelle categorie giovanili, anche se è vero Elia che eri fortissimo in tutte e due le specialità. No, probabilmente il punto è questo, nel senso che la verità è che ho sempre fatto tutte e due le attività ad alto livello e il fatto che arrivo dalla pista perché comunque già a 18-19 quando ero juniore, comunque o primi anni under 23, prima ancora di diventare professionista facevo le coppe del mondo, facevo mondiali con i pro come succede in pista, ecco, quindi diciamo che è sempre stata un'attività parallela e poi il grande passo sulla strada è stato fatto comunque dopo le Olimpiadi di Rio, quando mi sono concentrato solo sulla strada, ecco, ma ho sempre praticato et come dici te con buoni risultati anche la strada. Alors, je peux répondre, j'ai compris. Oui. Il expliquait qu'en fait, il faisait les deux activités en même temps, la piste et la route, et qu'au fur et à mesure, une fois qu'il a gagné les courses sur piste, une fois qu'il est passé sur la route, il a juste eu à développer un petit peu, à rouler un petit peu plus sur route, ce qui lui a permis de garder malgré tout les filières de sprint acquis sur la piste, et ce qui lui a permis par la suite de gagner des courses sur route. Non, c'est impressionnant, c'est pas le seul coureur d'ailleurs qui est capable de faire ça. Paolo, toi qui es la Bible. Non, c'est pas la Bible, moi. C'est la Bible, il connaît tous les coureurs. Il y a aussi une autre question en italien d'un follower italien pour Elia. D'abord, je la fais en français. Quand est-ce qu'il sera le prochain événement dans la pista? Elia, quando è che parteciperai ad un nuovo evento in pista, una nuova corsa su pista? Una bella domanda, nel senso che dovevano essere le Olimpiadi, ma saranno il prossimo anno, quindi dobbiamo aspettare un po' la riorganizzazione del calendario UCI prima di vedere quali saranno le gare in pista. Ovviamente se ci sarà qualche Coppa del Mondo durante l'inverno, se non il mondiale del prossimo anno, saranno gare di avvicinamento all'Olimpiade, che è e rimane il mio obiettivo, ecco, quindi quella sarà la prossima gara in pista.
Donc, le nouveau objectif dans la piste, ce serait les Jeux Olympiques. Mais d'abord, tout le monde est en train de connaître la situation. Donc, il n'y aura pas des Jeux Olympiques en 2020. Il faudra sûrement attendre au 2021 pour les Jeux Olympiques. Mais peut-être il faudra faire quelques courses pour mieux s'entraîner et se préparer pour les Jeux Olympiques en piste, peut-être l'année prochaine. Est-ce que tu as des questions, mon ami Sylvain? Non, j'avais pas de questions. Après, la question de Jean-Christophe qui disait est-ce qu'il préférerait, s'il avait le choix, est-ce qu'il préférait faire les Jeux Olympiques sur piste ou les Jeux Olympiques sur route? Preferivi, Elia, fare i Giochi Olimpici su pista o su strada? Nel mio caso è una scelta facile in questo momento, come lo è stata per Rio e non lo era stata per Londra, perché i Giochi Olimpici su strada sono troppo duri per me e quindi assolutamente la pista. Donc la réponse c'est clair, c'est absolument la piste. Sylvain, il y a aussi notre ami Olivier Roux qui nous a écrit Sylvain a couru chez les pros en Italie, donc il y a des restes d'Italiens. Ouais, bah après je le comprends, mais comme je le parle plus, c'est un peu plus compliqué. Il faudrait que je vienne chez toi une petite semaine en stage, Paolo. Oui. Faire un petit stage. Un stage pour faire de Zwift. Zwift ou du vélo, est-ce que tu veux? Pour la petite histoire, les amis, je change de sujet. Sachez que Paolo est très bon en ski aussi. Et l'hiver, il est commentateur pour le ski, les Coupes du Monde. Donc sachez que. Petit skieur, très petit. Petit skieur. Bon, et concernant Elia, justement. Cédric Vasseur, c'est un nouveau manager, c'est différent de Patrick Lefebvre. Là, clairement, il était au centre. Vraiment, c'est le noyau dur de l'équipe Cofidis. C'est pas une pression trop lourde à porter sur les épaules quand on arrive dans une équipe française, Pro Tour en plus. Et là, on a grosse responsabilité malgré le confinement. Sì, hai capito la domanda, Elia. Comunque lui ti ha fatto questa sorta non di paragone, ma dice arrivi da una squadra molto grande dove il team manager era Lefebvre, adesso sei in una squadra relativamente più piccola dove sei guidato da Cédric Vasseur, sicuramente con un ambito totalmente diverso, un ambiente diverso, dove però ti sei preso sulle spalle una grande responsabilità che è quella del leader. Sì, assolutamente, faceva parte del progetto, nel senso che la Cofidis cercava, e quindi Cédric cercava un leader che portasse anche esperienza, una squadra che entra nel World Tour, e quindi ha visto in me quell'atleta che oltre ai risultati che è ovvio che io voglio dare e che la squadra richiede, ma porta un qualcosa in più, e quindi l'esperienza di 3 anni al Team Sky, 2 anni alla Quickstep, quindi delle più grandi squadre al mondo, sicuramente ce l'ho nelle spalle, e quindi la posso portare in un team che ha tanta voglia di crescere e di far bene, quindi questo è stato l'obiettivo principale. Cédric come manager è comunque un manager attivo, un manager che vuole essere informato di tutto e che segue tutto, quindi diciamo che ho avuto un inverno attivo anche all'interno del team proprio su questo lato, oltre che a quello atletico. Donc c'est-à-dire Elia a trouvé un projet très intéressant. C'est un nouveau team pour l'environnement du World Tour. C'est pas seulement un discours, une motivation pour les résultats, mais aussi pour son incroyable expérience dans le team Sky, dans le team Quickstep Floors de Koenig Quickstep. Donc le projet c'est très intéressant. Cédric Vasseur est un manager très actif, et donc l'hiver aussi pour Elia a été vraiment très intéressant, très lourd, très actif. Merci en tout cas pour cette question, cette réponse. Moi j'avais une question. Tous les grands sportifs ont des mentors, des modèles. Il y a Christy qui nous demande, Elia, c'est qui ton modèle? Si tu avais quelqu'un à qui tu aimerais ressembler. Faccio solo traduzione, Elia, scusa per i follower italiani, la domanda che arriva da un follower francese è: Elia, molti di noi hanno dei miti, delle leggende, qualcuno a cui ispirarsi.
Si voleva sapere da casa se tu hai avuto qualcuno che in qualche modo ti ha influenzato e al quale avresti voluto ispirarti o magari ti sei ispirato. Ma sicuramente da giovane, quando ho cominciato a capire che ero un velocista e che quindi ho cominciato a guardare più le volate che gli arrivi in salita, sicuramente mi ispiravo alle volate poderose di Cipollini, quindi Cipollini come idolo da giovane. E successivamente più vicino anche ho avuto anche il piacere di correre con lui. Sicuramente Bonen è un idolo di atleta a cui mi ispiro, perché non è un semplice velocista, ha vinto tante volate, maglia verde al Tour, ma anche tante classiche, quindi restare concentrato anche sulle classiche è uno dei miei obiettivi per questi anni. Donc il dit Elia, déjà quand il était jeune, il sachait d'être très bon dans les sprints, donc il a compris ce type d'attitude, et au commencement son idole, son modèle était sûrement Super Mario Cipollini, mais après il a connu aussi un autre coureur de haut niveau, c'est-à-dire Monsieur Tom Bonen, qui a gagné le championnat du monde, qui a gagné beaucoup de sprints, qui a gagné aussi beaucoup de classiques. Donc c'est dans cette perspective le futur d'Elia. C'est pas seulement pour les sprints, mais aussi pour les classiques dans le monde. Voilà. C'è un'altra domanda, il y a une question di Olivier Roux. Est-ce che Elia partecipa a dei corsi Swift? Elia, partecipi a delle corse su Swift o comunque su delle applicazioni, visto che questo è un po' il mood del momento? Ma ho conosciuto Zwift nei giorni scorsi, nel senso che durante l'attività normale faccio pochi rulli, anche quando piove proprio ci salgo quando sono 3 giorni consecutivi di pioggia, quindi ho conosciuto Zwift in questi giorni e sicuramente per delle ride ti passa un po' di più, quindi è ovvio che è una bella piattaforma dove pedalare, sui rulli sicuramente. Non ho ancora fatto nessuna competizione e non so se ne farò qualcuna. So che sono corte ma molto molto dure, quindi non è proprio come correre su strada, quindi ho paura anche che qualcuno di noi stradista possa prenderle veramente su Zwift. Donc il n'a pas fait jamais d'habitude trop de cyclisme en dehors, mais il a connu l'application Swift et le cyclisme en dehors dans les dernières semaines, dans les derniers mois, vu la situation actuelle du monde. Il n'a pas encore participé à des compétitions, mais il croit d'ailleurs que la situation c'est pas facile. Les courses dans Swift et dans ces applications sont très courtes mais très dures, donc c'est peut-être aussi dangereux pour Moi j'avais une question de Damien. Son ancien directeur Nicolas Portal est décédé il y a peu. Damien demande quelle a été sa réaction justement au moment d'apprendre cette nouvelle. Sì, una domanda toccante da parte di Damien, uno dei follower. Elia, sei stato un ragazzo del Team Sky in passato e purtroppo circa un mese fa è scomparso un ex professionista, un ragazzo fantastico di 40 anni, Nicola Portal. Ci chiedono qual è stata la tua reazione e quali sono stati i tuoi sentimenti quando hai saputo di questa scomparsa. Ero a casa, ero proprio in quel pomeriggio, tardo pomeriggio che ci è arrivata la notizia, ero a casa mia a Monaco e ha ricevuto la chiamata il mio manager Lombardi, che era con me in quei giorni, e mi ha avvisato di questa bruttissima notizia. Non ci volevo credere, sicuramente incredulità iniziale, e poi sono rimasto veramente per un giorno turbato da questa cosa, perché la stima e posso confermare che Nico era una delle persone più belle che io abbia conosciuto nel ciclismo. Oltre alla sua esperienza da direttore sportivo, un direttore sportivo sempre calmo, che comunque studiava a punto la tattica, era veramente uno dei migliori direttori sportivi che io abbia mai avuto. Quindi oltre a quello è proprio la persona di Nico che mancherà a tutti, al Team Sky e ora ai Team Ineos, ma a tutte le persone che hanno conosciuto Nico sicuro. Donc la réponse d'Elia,
C'était dans l'après-midi que son manager, le manager d'Elia, Giovanni Lombardi, a reçu la nouvelle. Donc ça a été incroyable pour Elia, pour tout le monde du cyclisme, de comprendre de la mort de Nicolas Portal. Il avait un très joli lien avec lui. Ils étaient des amis, mais aussi il était un super directeur sportif de l'équipe Sky et aussi pour tout le monde de cyclisme. Et Elia, il nous manque beaucoup. Carrément. Écoutez, je crois qu'on va essayer de finir ce live sur une note joyeuse. Voilà. Hein, absolument. Et pour finir sur une note joyeuse, moi je ne vois qu'une solution et on remercie Elia une nouvelle fois de sa présence, parce que avoir l'honneur d'avoir un immense champion à nos côtés aujourd'hui, moi j'en suis très heureux, et toi aussi Paolo, mais notre directeur, notre chef aussi, Jean-Christophe. Je pense que Elia peut faire gagner 4 belles paires de lunettes, les Ekoi Premium 70 qu'il a montré tout à l'heure. Ah bah oui, non mais c'est incroyable. Faut en remettre une couche. Alors, donc du coup, pour Paolo, on va faire ça ensemble. Pour tenter de remporter l'une de ces 4 paires de lunettes, il faudra répondre correctement en post. Donc, voilà, sous les commentaires du live. Et en fait, demain, sortiront donc 2 gagnants italiens et 2 gagnants français. On fait 50-50, Paolo, ou on fait tout? Voilà, 50-50. Voilà. Francia 1, Italia 1. France 1, Italie 1. Pourtant, en foot, généralement, c'est les Français qui gagnent, non? Face à l'Italie. No, normalmente c'est les Italiani che gagnano. Sono gli italiani che vincono a calcio, no? Oggi si fa 2-2. Oggi facciamo 2-2. Allora traduco anche per i follower italiani, perché come dice Sylvain Georges, grazie ad Elia e grazie ai COI siamo in grado di regalare nuovamente 4 occhiali non qualunque, ma i Premium 70 EV Line Limited Edition, quelli che usa Elia Viviani con la serigrafia particolare e personalizzata. Pertanto come si fa? Semplicemente faremo una domanda che andrà anche sul live grazie alla regia del nostro bravissimo Nicolò Caneparo. Chi risponderà in maniera... Grazie. C'est quoi? Merci Nicolò. Merci Nicolò, grazie Nicolò. Chi risponde esattamente avrà buone possibilità, perché noi domani vi daremo i nominativi, 2 italiani e 2 francesi, che si aggiudicheranno gli occhiali di Elia. Elia magari ce li può anche mostrare ancora una volta, eccoli qua, splendidi Premium 70 en français, Premium 70 in italiano. Per chi risponde alla seguente domanda, sulle mani ragazzi, andiamo con una domanda. On y va avec la question, mon ami Sylvain. Allez, je commence. Donc, voilà. Elia Viviani, champion d'Europe en 2019. La question est simple. Dites-nous où a été le champion d'Europe, le dernier champion d'Europe. Où est-ce que s'est passée cette course? Donc, est-ce que c'est en France? Est-ce que c'est pas en France? Est-ce que voilà? Et dans quelle ville? Donc, on veut savoir dans quelle ville Elia Viviani a été champion d'Europe et dans quel pays. Donc, il faut nous donner les 2 indices, la ville et le pays. Paolo? Allora, anche in italiano la domanda è: in quale città e ovviamente in quale nazione Elia Viviani ha ottenuto la vittoria al campionato europeo 2019? Rispondete qui sul live Facebook e domani insieme con Sylvain Georges vi forniremo i nomi dei vincitori. Elia Viviani con il Premium 70 è fantastico. Fantastico. Et Paolo, pour finir ce live, est-ce que tu pourrais m'offrir ça? Je vais te demander un cadeau. Je t'ai dit qu'il fallait que tu sois en mode présentation du Giro. J'aimerais que tu me fasses la présentation d'Elia comme si tu étais sur le podium du Giro. Est-ce que tu peux me faire ça? Est-ce que tu peux m'offrir ça? Oui, je te fais le cadeau. Pour Elia, on va
andiamo a disannunciare Elia Viviani? Vai. En italien, logiquement. Oui, en italien, tu nous fais comme si on était sur le Giro, voilà, avant le départ. Paolo au micro, tu vois, tu prends un stylo, tu t'aides et tu nous fais une présentation magnifique. Voilà, j'espère de ne pas tromper. Allora, signore e signori, è stato un live incredibile. Abbiamo avuto la possibilità di avere con noi una delle stelle italiane nel mondo. Lui ha vinto 5 tappe al Giro d'Italia, campione d'Europa in carica. Lui è il campione olimpico su pista. Signore e signori, un grande grazie da parte di Ekoi Cycling a Elia Viviani. Grazie Elia. Grazie Elia. a voi, grazie Paolo, grazie Sylvain. Grazie davvero. Merci à tous, grazie a tutti i follower, grazie Sylvain, merci Sylvain. Merci à vous, merci Elia, vraiment un très très grand champion. Merci à toi Paolo. Et je voudrais remercier une personne qui nous a aidé aujourd'hui à monter ce live. C'est Nicolo, vous ne le voyez peut-être pas à l'écran, mais Nicolo, voilà, c'est le régisseur, c'est lui qui a organisé voilà, le duplex. Merci à tous, merci à tous. Merci beaucoup Nicolo, c'est super. Paolo, merci à toi pour ce premier live Italie-France. Voilà. Hein, j'espère qu'il y en aura d'autres après ce confinement. Et voilà. Encore une nouvelle fois, merci Elia. Je te laisse. Merci bien sûr à tous nos fans français. Donc, pour tenter de remporter le maillot, les lunettes, pardon, le maillot c'est sur le site. Pour les lunettes, vous mettez donc la réponse de la ville et le pays en commentaire donc de ce live. Et demain, Paolo et moi-même choisirons au hasard deux gagnants. Merci à vous les amis et je laisse Paolo conclure en italien parce que cette langue elle chante, c'est magnifique. Grazie, non mi dilungo. Anch'io ringrazio Nicola Caneparo regia, grazie a Sylvain Georges, grazie a tutti i follower, ma soprattutto grazie alla pazienza, alla disponibilità di questo campione che tutto il mondo ci invidia. Grazie davvero Elia, buona serata a tutti. Grazie a tutti, ciao ciao. Ciao.